Pestare o non pestare, questo è il dilemma Pestare o non perdono Pestare o non perdono Non fai spezzarmi Il caro vecchio calcio in testa! Ok, ora sono proprio un coniglio arrabbiato! Mi serve uno scudo? Il caro vecchio calcio in testa! Non è stato molto piacevole! È ora di salvare la situazione! Il caro vecchio calcio in testa! Il caro vecchio calcio in testa!